Benvenuto nella mia ufficina, Ferre, e ti presento il veicolo più potente e distruttivo mai creato nella faccia della terra Sta Roma, Steph! Ma gli do un calcio allo spacco e non glielo posso dare, peccato che non gli posso dare una piedata Che questo veicolo è talmente potente che non ti ci puoi neanche avvicinare Non ci credi? Non mi convinci, Steph! Vedrai fra poco, vedrai fra poco Prima di iniziare però ti do il benvenuto nella mia ufficina Sì, è più bella della tua, sì, questo camion è mio, sì, può sparare e fiammate Lo so, lo so, sei molto gelosa Ma lo voglio anch'io, Steph! Eh no, tu sei povera, anche questa macchina è mia Non chiederti come sono diventato ricco tra un video e l'altro Chissà come, Steph! Eh, non lo so, questa macchina è bellissima però la devo ancora andare a modificare Le ho tutte comprate tanto per perché tanto sono ricco Ma quest'oggi andiamo a modificare questo veicolo qua che tu hai già preso in giro Lo rende una bestia incredibile e poi andiamo a fare una di quelle gare con le arene dove ci spacchiamo malamente Distruggiamo tutto, è una roba incredibile Non vedo l'ora Allora, teoricamente ci dovrei poter salire e modificare Spero, perché altrimenti ho comprato un veicolo totalmente inutile Esatto, qui lo puoi modificare Perché io mi sono informato e tu non hai idea di che cosa diventa questo veicolo Io dovrei vedere Proprio non lo immaginerai mai Tipo qua? Allora, sei pronta? Sì, eccoti qua! Ti compara adesso? Eccoti qua! Vado? Sì, dai, sono pronta! Vediamo un pochettino cosa diventa sto cartoccio, vai! Sei pronta? Sì! Sicura? Sì, vai! Aspetta Cosa c'entra? Non ho idea Non lo chiedere a Steph È un po' come quelle trasmissioni Pimp My Ride Che da un cartoccio diventa un albero Cioè, raga A parte che stile che ha Non solo è possente Ma c'è anche uno stile incredibile Però secondo me, Steph È troppo stiloso Lo devi rendere un po' più tamarro Dici? Sì, cambialo un pochettino Fammi vedere cosa tutto c'è Però io il turbo laterale non so come si usa Adesso lo modifico Sto potenziando prima di tutto le cose Allora, paraurti anteriore Però diventa stilosissimo Mi piaceva il primo, Steph Il primo era bellissimo Questo? Sì, la griglia A me piace così E io lo faccio così Tu non mi hai ascoltato quando ho modificato Tu non vuoi fare stiloso Sì, perché sembra Mi fa tutto colorato Sembra un Monster Truck Gucci Non so perché Te lo giuro Anche quando li prendi nello shop Cioè la versione elegante E la versione tamarra Io sono andata su quella tamarra Proprio drittissima, ovviamente Ma lo stylish è proprio Gucci Sì, ma l'ho fatto apposta Ma guarda che figo Sì, per farli belli stilosi Ma raga, è troppo bello sto robo Vai, vai Allora, blindature personalizzate Devevo farla selezionare Peccato Motore Lo potenziamo Ma questo ovviamente A livello estetico Non lo vediamo Ma le vedi? Fammi andare dietro Aspetta, aspetta, aspetta Queste, queste, queste Queste sono le più belle Che abbiamo mai visto, Steph Cofano frontale Aspetta che devo fare di nuovo il giro Così Tu non noti differenza? Così è praticamente Vedi? Sì, sì Lo vedo, lo vedo, lo vedo Vai L'Axon Vabbè, non c'ho voglia Lucifari Vado a mettere questi totalmente a caso Poi Livrea È che a me piace molto Quindi non lo so Fammi vedere Si possono vedere le livrea? Ah, ok Ah no, però cambi tenendo quello stile Evidentemente Per cambiare quello stile Devi andare in un'altra sezione Esattamente Esattamente Quindi non cambia molto Ma a me piace quella che ho Sinceramente mi ci trovo davvero bene Poi prevenzione e perdita furto Ma chi mi ruba qua e fa Vi voglio vedere Nome Il Vediamo Magnifico Ok È il nome del veicolo, capisci? Poi Verniciature No Mi piace Lasciolo, lasciolo Mi piace Vendico il cavolo Trasmissioni Andiamo a mettere le più potenti possibili Turbo Andiamo a mettere quello personalizzato Salto verticale Lo voglio nel 100% Vendi a 100% Come avevo fatto pure io Ruote Mi piacciono Quindi non le tocco Finestrini Limousine Che sono belli Oscurati Oscurati A livelli osceni Armi da fuoco Allora Arma d'esperionamento No vabbè Con le scossette questo Si chiama il folgoratore Belli No vabbè Questo Steph Questo Questo Cioè Non parliamo più neanche del folgoratore Che sinceramente non può competere Steph Con tanta magnificenza Devi chiamarlo Il super magnifico Cambiali il nome Perché sta roba è troppo bella Steph Cioè Sei diventato Hulk Cioè È Hulk sta roba Ma raga Io non so Non so se hai capito bene La mano al tirapugni Che poi non è È la cosa più bella Non è il più potente Ma è talmente bello Che non frega più o nulla Ragazzi Armi principali Lancia granate cinetico Ok No Voglio pure io questo veicolo Me lo devo comprare Mine di prossimità Mettiamo l'appiccicosa Io non le ho prese Non ho capito bene come si utilizzano Quindi ci penserò Allora Sì Sto uscendo dall'arena Perché Cioè Devo un attimino provarlo Poi facciamo la gara Raga Oh mio dio Non pensavo diventasse così tanto Non anch'io Steph Cioè Io prima mi stavo vantando Dicendo che è figo Che è figo Però Cioè Guardate Aspetta che arrivo Che mi deve far uscire Diciamo Steph Cioè Partendo da quel cartoccio È impressionante Fammi vedere Fede sembra di una potenza inorita Sali Sali Aspetta Mi fa male il pugno Ci salgo Gli spunti mi vanno male No Aspetta che salgo Che tentativi erano Perché nel mio Se ci sali sopra Muori Sì Ci ho provato Volevo salirci sopra Gli spuntoni del mio Carri armato Mi hanno ucciso Steph Allora Prima di tutto Non so se ti rendi conto Di quanto stanno andando veloce Sei velocissimo Sei una scheggia Cioè È una potenza A livello di motore Bellissimo Il pugno non sembra potentissimo Vabbè guarda Ti trascini le auto Però fa ridere Quindi non frega nulla Poi Allora Sto tirando granate Ok Ok Le vedi Quindi comunque Sì le vedo È diverso dal mio Le armi Quindi risultano molto diverse La mitraglietta Tu e questo Ok bello Abbiamo due veicoli Molto differenti Quindi è bello Poterli vedere tutti Non so però Non ti incastrare Sei troppo grosso Dicevo Non so il tasto per il turbo Perché di solito Era X Ma invece qua X non va Quindi non mi è È diverso Di sicuro dovrei poter saltare Con E Esatto Bellissimo È difficilissimo Mi viene dritti Davvero bello Steff Un gioiellino Te lo dico Io nella vita reale Se mai mi vorrei fare Un bel regalo Devi regalarmi La riproduzione di questa Identica Precisa Allora Non solo mi arresterebbero Ma mi chiuderebbero Anche da qualche parte Quindi diciamo che È vero dai Non è il caso Che bella del mondo Comunque è meraviglioso Col pugno d'oro Tipo Andiamo Facciamo gara Certo Così sfacco tutto Mi dispiace lasciarti sola Soletta Ovviamente decide sempre Di abbandonarmi Steff Io lo capisco Perché ogni video Deve finire in questo modo O facevamo un'arena Uno contro uno Solo io e te Tristi e soli Perché sto gioco Non funziona Quando crea un'attività Altrimenti ti spara Un'attività Dove sei già in sedici Dove non riesci a invitare Neanche un amico Quindi la via di mezzo Non esiste La verità è che mi odia Non è vero Non dire queste brutte cose Non ti guardo neanche più Non ti sto più ascoltando Ma guarda che bel pugno che ho E lo so Ma volevo venire anch'io A giocare A fare squadra Posso spiegare la modalità Mi dai questo onore gigantesco Prego Grazie mille Passa la bomba Praticamente Lo conoscete tutti come gioco A uno capita la bomba Esplode quella bomba L'unica cosa che puoi fare È scontrarti su qualcuno Per passare la bomba A qualcun altro A quel punto scappi via E aspetti che quello esploda Quindi devi cercare Di non avere mai tu la bomba Per non esplodere Molto bella Nel mentre però credo che ti prendi a pugni Nel vero senso della parola Che brutta battuta Era orribile Lo so Lo so Quanto ci vuoi iniziare A parte in serie Non c'è supporta creator Su GTA No Purtroppo no A che cosa ti serve È per i caricamenti Ah per farli andare più veloci No Steph Quello è impossibile Manco con un pc della nasa Guarda Sono pronto Ci sei Stai per iniziare Forza Lanciagranate Mine E pugno della morte Perfetto Si chiama Si è il pugno della morte Quello Chiaro come il sole Che poi c'ha pure l'anello Per fare ancora più male Perché Un tirapugni Non è un anello Non è un tirapugni Te l'ho detto anche prima Ti ho fatto guarda Ma chi ti ascolta Sono pronto Perché sono viola Cioè scusate Ero Gucci boy Perché sei Perché sei la squadra viola Sì ma esplodete Non toccatemi più Il mio bellissimo veicolo Guardate che bella l'arena In effetti Non avete mai vista Allora X Fantastica Steph Figo Ok Ti stai ambientando Con i tasti Si Allora Il giocatore con la bomba Sarà distrutto Allo scadere del tempo Se sei in possesso della bomba Colpisci e passagliela Ok Quindi come avevi detto Quindi in poche parole Sto lontano In questo momento Boom Ti è piaciuto il pugno Della morte Hai sentito il pugno Guarda questo Ho rischiato Steph però non esagerare Stavo per finire fuori dall'arena Il problema è che ti dice Di aiutare i player A passare la bomba Cosa vuol dire aiutali Non lo so Questa è FK Non c'è un modo Si è addormentato Nel momento che Stavo giocando a difensivo L'ho pensata così Eh no Secondo me devi andare Hai la bomba No Steph Come Passa da quello là Ok Ciao Ciao amico Ciao Tu girati Però è vattene Steph Quello è Sembra una tartaruga Pancen su Cioè è rimasto lì Che fine Che fine triste Povero giocatore Bene guarda questo tizio Vai Ma questo c'è una carriola Ma poveri Steph Mi sta di sì Poverino Nel senso della parola Esatto Allora quella moto Vabbè spara Eh poveri GTA Che bello Oh Ti spara quella È forte Io l'ho già sfidato È fortissima Maledetto Schifoso Perché essendo piccolina Tu non riesci a pigliarla Col veicolo No Spara Vedi Steph Steph corri Vieni qua No non puntare le moto Steph Non ce la puoi fare Steph esplodi tu Aspetta No Che sfiga Quanto ci vuole ancora Ho ancora un po' di tempo Ciao Arrivederci Le moto sono troppo più forti Perché con questi veicoli Non riesci a gestirti Non riesci a prenderli Quindi loro svincolano E poi ti sparano Quindi sono molto agili Vediamo se esplode il tipo Ok Se ne sono passata No vai via Ok schiaccialo Steph Distruggilo Col pugno Si sta facendo male Vabbè però No vieni qua Dai Non ti piaccio più Visto che volevi stare così appiccicato Cioè ma Ma sei scemo te Ma che problemi hai Ok Ma sono tutte moto queste Cosa devo fare io contro una moto Cercare di colpirla Vieni qua maledetta Guarda lì Vabbè questo sta allamerà Hai avuto paura eh Non te l'aspettavi Ma quella è FK Poi ma che team è Ma che ne so Steph Lo sai che la gente fa dolmenta Vieni qui Schifoso Si riuscirà ad entrare in un bagno Putrido Maledetto Forza Steph Sì L'ho toccato Oh Ah ok Mi stavo spaventando Ciao moto Dai non vale Su quella FK Ma che schifo che fai No Ecco Era ripreso Steph Ha deciso di giocare finalmente Ho la squadra dei poveri E rimuovo la bomba Vieni qua Tu che quello che mi sparavi prima Sì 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 Raccontami la tua storia Steph è molto arrabbiato Sì Ho un nervoso Che tu non puoi neanche comprendere Ma ti passa la bomba E' una modalità un po' cattiva Proprio ti Ti scatena il peggio Forza Steph Quanti mancano? Quanti sono in vita? Ma ci sono solo tu della tua squadra? Hai ragione Ma come Steph? E questo lo fa esplodere Giù dalla Montagna Eh Steph Eri solo tu Ti è capitata una squadra di polli Questo è perché non c'è la feria Per esplodere tutti Cosa troverai mai? Bellina sta roba Torrette Hai trovato le torrette? C'è il chietto corrette E come ne faccio? Magari le metti Le monti nell'auto Le sblocchi Potrebbe essere interessante Potrebbe essere bello E magliette Ho sbloccato anche qualcos'altro Non lo so Delle magliette Ci sono C'è anche l'abbigliamento Guarda lì Abbraccetta andando in giro Che schifo L'abbigliamento dell'arena Che figata E lo so E' tipo Super Borderlands Come stile Bellissima Sono stato punito Perché non ero con Ferre Sì purtroppo Ed ero in una squadra Scarsissima Fatta di gente Proprio scarsa Brutta E antipatica Stavano FK Stavano FK I miei Scarsissimi Poi le moto Sono troppo forti Anche se il tipo L'ho fatto esplodere Schiacciandolo Bellissimo Che è stata una sensazione Più unica che rara Beh Ferre Non so che dirti Il veicolo è figo E su quello Non ci piove Non è però fortissimo Ovviamente Perché il pugno Non mi sembra così potente Secondo me se io mettessi Il massimo potenziamento Che non è il pugno E meno Tamarro Però avrebbe più effetto Beh ovvio Però il pugno è il pugno Stef È fantastico Lo so Infatti le mie decisioni Sono davvero grosse In ogni caso Speriamo che il video Vi sia piaciuto Abbiamo provato un pochettino Appunto il monster truck Nell'arena È stato cattivo Ha comunque picchiato la gente Sicuramente non sono per niente Andato male Però il mio team Faceva schifo Quindi non ci poteva far molto Speriamo che vi sia piaciuto Questa è un po' di altri video Iscrivetevi al canale A campanellina E ci vediamo al prossimo video Ciao ciao